Bentornati in un appuntamento con le previsioni meteo. Abbiamo assistito a un tempo decisamente instabile, soprattutto sulla Sicilia, sul Mar Ionio, con Siracusa, la città più colpita, con fenomeni a carattere di rovescio e attenzione all'avvicinamento anche di una saccatura che avverrà proprio dal Regno Unito, si avvicinerà verso l'Europa centrale e soprattutto il nord Italia, in modo particolare l'Alta Toscana. Come vedete, questa grafica raffigura perfettamente come mai anche il nord verrà coinvolto dalla traiettoria di questi impulsi umidi instabili, che porterà quindi a temperature notevoli rialzo nel corso dei prossimi giorni, soprattutto dalla metà della settimana sulle regioni del sud Italia, con valori che supereranno anche i 26 gradi e, come vedete, le precipitazioni che risulteranno più abbondanti proprio sul comparto della Francia meridionale e sulla Corsica, queste le aree più colpite, fino a raggiungere il nord Europa. Queste aree saranno soggette maggiormente proprio per l'azione di più depressioni di matrice artico-marittima che proprio da nord, dal polo nord, riusciranno ad affluire proprio nel corso della settimana. Nella giornata di lunedì assisteremo quindi a tempo nettamente instabile, con un minimo depressionario molto piccolo comunque che si andrà a concentrare sul Mar Ligure, correnti umidi instabili che di conseguenza, grazie a questo ciclone situato sulla Gibilterra, affluirà aria più fresca, mentre ancora della ultima instabilità residua comunque interesserà soprattutto Siracusa lungo le coste sud-orientali della Sicilia. Come vedete, meno coinvolto il Piemonte sulle aree interne, non avremo precipitazioni, saranno più coinvolte soprattutto la Lombardia, specie quella centro-occidentale, e fino a raggiungere il Veneto occidentale a fine giornata. Precipitazioni più corpose interesseranno la Liguria centro-orientale e fino a raggiungere ovviamente l'Alta Toscana entro la fine della giornata. La giornata di martedì sarà coinvolta invece da rovesci che risulteranno più sparsi, ma comunque frequenti, soprattutto sulle aree, come vedete, nell'Alta Toscana, sempre più coinvolta la città di Firenze, con coinvolgimento anche lungo le coste del Mar Tirreno, in modo particolare sulla Campania e fino a raggiungere il Lazio e lungo le coste del Trentino, e verrà colpita maggiormente la Slovenia, con temperature che comunque saranno in graduale ripresa sulle zone di pianura. Saremo in media col periodo generalmente dappertutto, infatti come vedete i valori termici saranno questi nella giornata di martedì, valori attorno ai 15-17 gradi al nord, mentre saranno in aumento sulle due isole maggiori, già supereremo i 23 gradi con picchi di 25, soprattutto sulle zone interne. E le condizioni non cambieranno per quanto riguarda la giornata di mercoledì, anzi andrà a cessare un po' l'attività piovosa proprio per la disposizione del minimo che si andrà a concentrare sui Balcani, e quindi assisteremo a un graduale miglioramento del tempo. Avremo il più locali fenomeni ancora una volta sull'Alta Toscana, carattere temporalesco che potrà ancora concentrarsi, ancora il rischio della permanenza di piogge sull'Alta Toscana e soprattutto in pieno mare, ricordiamo, ma altrove, insomma, fino alle regioni del sud, lungo la Calabria tirrenica e lungo le coste quindi del Basso Tirreno, assisteremo ancora alla presenza di qualche debole precipitazione. Nulla invece al nord, dove avremo velature diffuse ma in un contesto generalmente senza precipitazione. La giornata di giovedì vedete questo profondo minimo depressionario situarsi sul nord Europa e non quindi portare il coinvolgimento del nord Italia, perché la barriera alpina riuscirà a proteggere quindi da questo flusso umido dai quadranti sud-occidentali e non arrivare quindi a coinvolgere le regioni settentrionali. Si bloccherà sulla Francia meridionale e quindi la instabilità porterà solo qualche locale rovescio solamente sulle zone della Liguria centro-orientale, possibile anche sull'Appennino tosco-emiliano, ma con minor probabilità. Qualche rischio di locale piovasco pomeridiano potrà avvenire lungo tutto l'arco appenninico e sulle zone montane della Sardegna. Per il resto non avremo precipitazioni, saremo sotto la protezione poi di un esteso promontorio anticiclonico di matrice africana che, come vedete, sarà ben fisso e instaurato sul Nord Africa e sulla Spagna, quindi riusciremo ad avere temperature in progressivo aumento. Pensate che nella giornata di sabato potremo anche superare i 28 gradi sulle due isole maggiori. Un clima simile estivo che potrà quindi coinvolgere le zone
delle due isole maggiori e parte del sud, soprattutto lungo il versante ionico. Domina l'anticiclone subtropicale, temperature in netto aumento anche al nord, supereremo i 19 gradi fino a 23 gradi, pensate sull'Emilia Romagna. Ma attenzione, perché questo ciclone che si andrà a formare appunto da metà settimana in poi sul centro Europa continuerà a salire verso nord, e mentre verso i settori della Gibilterra scenderà ulteriore aria fredda, con la creazione di un minimo depressionario possibile proprio sulla Spagna settentrionale, e potremo quindi assistere a un peggioramento del tempo nel prossimo weekend, da definire però ancora vista la distanza temporale. Continuate a seguire i prossimi aggiornamenti meteo.